Cheat! Ho sofferto questo! Ho fatto il problema! Apretami dietro! Questo è il suo scala eh! Ho untappato! Io ora che mi straga... Ok! Ho fatto fatto! Dove metto? LOL! Ci siamo cisi a vicenda! Ci siamo cisi a vicenda! Cutta la Del Rio! Non lo so! Si! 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 come and be fin, I'll meet myself im too old, im too old come down to make new thoughts like jumping off of that roof crop whole life never when I knew not to make new space to my mood drops like a new floss like a new floss it's not my favorite in the bottom i'm afraid from shame i don't wanna take i feel something coming out of that rake i might never throw down i might never behave in the south side of the crazy side this is our son of a fucking video pet what's up bro? for you for you for you for you for you what was she doing? for yourself Sì, sì, sì. Sì, è vero. Oh ultimo nemico rimasto un operatore all'alto rimasto giacallo cosa stavo erendo? vediamo il suo visuale dov'è? no era tutto buggato giacallo ah lol viene a piccarmi con la Claymore Lake ah io mi ero la pezzata questo è in quel momento cheat ho sopra il turista copritemi dietro questo è su scale un tappato si è un gran spam quello davanti ce li ho io è dietro è pushato è bella no ok non sono morti non piccchiamo non piccchiamola non piccchiamola non picchiamola non era el io la finistrò la faccia le... ok ho fatto ho fatto no ok siamo uccisi a vicenda siamo uccisi a vicenda, bellissime minchia mia... oh dio mi ha cazzato il jammer in faccia ho fatto un salvataggio epico al drone bellissima arriva un'armeria qui sta mirandola sta giocando il drone no spaghetti dove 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 è tutta sinistra beeeella hanno preso il vieto io non gioco il vieto è tutt'altra parte c'è qui che cazzo ho visto mai più eh che bene mi dà l'audio oh no vai a bricciare vai via cos'è se lo istruzzi canciate rispetto dentro e dentro ti ho ucciso non rubarmi ogni volta i got you mate we can do this perchè i got you mate i got you mate we can do this non i got you dimmi i che sono iniziano ad essere troppi assolutamente sì ho preso anche il sta disinettando diventando no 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 ti ho puntato allora credo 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 ok devo cambiare caricatore ok ok no ma non vuoi un bel proiettile ancora 10 secondi dai che mi devi far speckare la beta ah ah avevo trovato una bomba proteggetela no non mi sono mai trovata non per di merda non per di merda che ho flashato ti ho flashato, ti sei un hacker guarda, guarda hacker tenevi la mira fissa sulla mia testa anche sulla mia testa sei stato identificato guarda, guarda, guarda plana, plana, plana gewissi stars Grazie a tutti